Que muchos amigos me fueran consiguiendo información en distintos lugares, hacer muchas entrevistas. Questo mi costrinse ad acquistare molti libri fuori Cuba, a chiedere informazioni a molti amici e a fare moltissime interviste. Porque en este libro yo tenía muchísimos problemas que tratar de resolver. Perché per scrivere questo libro c'erano moltissimi problemi che io dovevo cercare di risolvere. El de la información que más o menos les he contado era uno muy importante porque era fundamental poder tener bien documentados los elementos sobre los que iba a trabajar. E tra questi problemi quello dell'informazione era cruciale perché era fondamentale avere documenti credibili sugli argomenti che intendevo trattare. Tenía un problema de carácter dramático a la hora de escribir la novela, y es que el momento clímax de la historia el lector lo conoce antes de empezar a leer la novela. C'era anche un problema di tipo drammatico nello scrivere questo romanzo, ed è che il momento climax della storia viene conosciuto dal lettore proprio quando inizia a leggere il romanzo. Otro problema era que uno de los personajes protagónicos, Trotsky, es un hombre que prácticamente está biografiado día por día de su vida. Un altro problema era che il personaggio centrale dell'opera, Trotsky, è uno la cui biografia è stata scritta giorno per giorno praticamente. Por lo tanto, si alguien quiere saber sobre Trotsky, no va a leer mi novela, puede buscar una de esas biografías bien documentadas che esisten sobre Trotsky. Quindi se qualcuno intende documentarsi su Trotsky non leggerà certamente il mio libro, potrà leggere una delle tante biografie ben documentate che esistono. El otro problema es que el segundo personaje importante de esta historia, el asesino de Trotsky, no tiene historia. L'altro problema è che il secondo personaggio importante del romanzo, l'assassino di Trotsky, è uno che non ha storia. Es en ese sentido lo opuesto totalmente a Trotsky. In questo senso è totalmente opposto a Trotsky. Es un hombre que vivió en las sombras y entró en la historia el día que cometió el asesinato de Trotsky. È un uomo vissuto sempre nell'ombra e che entrò nella storia soltanto il giorno stesso in cui uccise Trotsky. Si Ramón Mercader no hubiera sido el asesino de Trotsky, ninguno de nosotros sabríamos que existió un catalán que se llamó Ramón Mercader. Se Ramón Mercader non fosse stato l'assassino di Trotsky, nessuno di noi saprebbe che una volta ci fu un catalano il cui nome era Ramón Mercader. Había al menos 6 españoles en México en 1940 preparados para ser el posible asesino de Trotsky. C'erano almeno 6 spagnoli in Messico nel 1940 pronti a diventare gli assassini di Trotsky. Se sabe el nombre en clave de uno de ellos, un tal Felipe. Conosciamo il nome in chiave di uno di questi, era Felipe. Pero nadie sabe quién es Felipe. Ma nessuno sa chi sia questo Felipe. Felipe a lo mejor se llamó Pedro González y estuvo en Moscú unos años viviendo como refugiado español. Forse Felipe era in realtà un certo Pedro González vissuto alcuni anni a Mosca come rifugiato spagnolo. Y terminó sus días en Barcelona de traductor del ruso de la editorial Plaza Iranés. E che alla fine finì i suoi giorni, la sua vita a Barcellona come traduttore dal russo per una certa editrice. Perfectamente pudo haber ocurrido así. Poteva capitare così. Pero Ramón Mercader fue el que asesinó a Trotsky. Ma Ramón Mercader fu quello che assassinò Trotsky. La construcción de este hombre hasta ese punto de convertirlo en un asesino está llena de oscuridades y de dificultades para entender qué fue lo que ocurrió.
il processo di costruzione di quest'uomo fino a farlo diventare l'assassino di Trotsky, questo processo è pieno di difficoltà per riuscire a capire che cosa realmente accade. Por ejemplo, yo cuento en la novela cómo lo prepararon en un campo de entrenamiento que tenían los soviéticos en las afueras de Moscú para estos agentes especiales. Io nel romanzo racconto che lui fu allenato, fu preparato in un campo che avevano i sovietici nei dintorni di Mosca per preparare questi agenti speciali. Por supuesto, todo lo que yo cuento ahí es ficción, es mi suposición de cómo debió haber sido la preparación de Ramón Mercader. Ovviamente queste cose che io racconto sono una pura finzione. Io immagino come poté avvenire quella preparazione di Ramón Mercader per farlo diventare l'assassino di Trotsky. Porque lo que sí es seguro es que entre un joven militante comunista que estaba en el ejército republicano en los primeros meses de 1937, perché quello che è vero è che un giovane militante comunista che combatteva nell'esercito repubblicano nei primi mesi del 1937 y que un año y 3 meses después aparece en París vestido elegantemente y con la personalidad de Jacques Mornard, e che un anno e 3 mesi dopo compare a Parigi vestito elegantemente e impersonando un elegante personaggio dal nome Jacques Mornard. Tuvo que haber ocurrido algo muy profundo en su vida, porque no es un cambio que naturalmente pueda hacer un individuo si no es preparado para ello. Per un passaggio come questo in soli 15 mesi qualcosa dovette avvenire nella sua vita, perché non è un passaggio semplice, facile. Entonces, esta dificultad con respecto a la información existente sobre Ramón Mercader al final fue beneficiosa para mí. Ebbene, questa difficoltà iniziale per raccogliere informazioni su Ramón Mercader alla fine si rivelò positiva per me. Yo siempre cuando hago este tipo de trabajo tengo en mente una frase que dice el escritor norteamericano Alex Haley, el autor de aquel libro famoso hace 30 años, Raíces, Roots, el de la serie del africano, el escritor norteamericano que encuentra su ancestro africano. Seguramente algunos lo han visto o recuerdan el libro. Quando parlo di questo ricordo sempre una frase dello scrittore americano Haylis, l'autore di Radici, quando racconta di quell'africano, sì, che fu su antecesor, che era stato il suo precedente. Y Haley dice al final del libro: los acontecimientos que yo narro, por supuesto, no tuvieron que ocurrir de esta manera. Lui dice alla fine del libro: gli eventi che io racconto ovviamente non dovettero per forza succedere così come io li racconto. Pero según las investigaciones que he hecho y según mi conocimiento, pudieron haber ocurrido de esta manera. Ma sulla base delle ricerche che io ho fatto e di quello che so, posso affermare che poterono accadere in questo modo che